Buongiorno a tutti ragazzi, l'eruzione vulcanica del White Island in Nuova Zelanda sta continuando ancora, quindi è salito a 5 il bilancio delle persone che sono morte, quindi diciamo che l'ha confermata la polizia locale, impegnata diciamo nella ricerca dei turisti ancora che sono dispersi. Diciamo che al momento dell'eruzione sull'isola vulcanica si trova al largo delle coste di Nord Island, vi erano una cinquantina di escursionisti. Quindi io capisco pure andare in questi luoghi a fare queste cose, però come la signora che mi ha mandato questo diciamo articolo poco fa su WhatsApp, che ringrazio vivamente, la signora Grazia, quindi diciamo che è vero, andare di questi periodi su queste, diciamo, vulcani con tutti sti guai che ci sono è anche un po', diciamo, rischioso, quindi in effetti stavolta diciamo che è andata male, in effetti 5 persone sono adesso morte, diciamo, veramente. 23 sono in salvo, gli altri non si sanno se stanno bene oppure no. Quindi l'esercito sta partecipando con elicotteri e operazioni di ricerca, anche se hanno detto che è troppo pericoloso andare lì e quindi per il momento forse diciamo non faranno delle ricerche proprio approfondite, anche perché diciamo è troppo pericoloso, ha detto addirittura il capo della polizia, quindi pensate un poco che sta succedendo lì. Diciamo che tra i 50 escursionisti, diciamo almeno una trentina si ritiene che fossero passeggeri a bordo di una nave crociera della Royal, quindi diciamo che lo ammettono che la situazione è troppo pericolosa per tornare sull'isola. Quindi è anche importante, diciamo, salvaguardare la sicurezza dei soccorritori, quindi in effetti non possono, devono aspettare un po' che si calma la situazione sul vulcano. Quindi diciamo che d'ora in poi loro seguiranno gli esperti, quindi diciamo che come ho detto pure io, le persone potrebbero fare a meno di andare su queste cose. Proprio neanche io, guarda, andrei mai sul Vesuvio, ciao Avvocatello, oppure sull'Etna, non ci penserei proprio. Quindi diciamo che se la so cercate un pochino, dai. Cioè andare su questi vulcani a fare gli escursionisti, come si dice, è anche un po' inconsapevole, anche perché adesso è un vulcano in Nuova Zelanda, diciamo, è eruttato e ci stavano 50 persone che stavano facendo l'escursione, sai, in montagna. Purtroppo la situazione di questo vulcano è degenerata molto, quindi è anche pericoloso mandare persone lì a cercare le altre persone scomparse. Sì, sono morte 5 persone, quindi 23 sono state messe in salvo, le altre non si sa che fine hanno fatto, quindi diciamo che non lo sanno anche perché non vogliono inviare su questo vulcano personale perché dice è troppo pericoloso, quindi per il momento stanno vedendo solo con gli elicotteri e queste cose qua, ma per via terra così no, perché dicono è troppo pericoloso per tornare sull'isola, pensate un poco, quindi anche perché questo è un vulcano, diciamo che sta eruttando bene bene, quindi per adesso diciamo non andranno lì sull'isola a vedere se ci sono superstiti, ma solo attraverso gli elicotteri e queste cose qua. Quindi diciamo che queste persone in effetti ce ne stanno, erano 50, quindi una trentina erano su una nave crociera della Royal. Quindi in effetti due sono in condizioni gravi, quindi a parte i 5 morti. Poi ci sono 10 che sono cittadini neozelandesi di cui non si hanno notizie, diciamo, sulle loro condizioni. Comunque stanno tutti messi male come sta la situazione qua. Quindi diciamo che sta cinquantina di persone se la poteva evitare sotto le feste di andare su questo vulcano. Anche perché, ripeto, no, ma uno se va sul Vesuvio. Sì, sì, ma sicuramente quello sta. Io ho visto la foto, sta eruttando proprio, quindi
a finale ci sta magma, ci sta tutto, avvocato è qua. Quindi ci sta fumo, non si capisce nulla, quindi anche gli elicotteri hanno difficoltà a guardare, anche perché tutti i fumi che salgono dal vulcano non fanno vedere bene se ci sono superstiti oppure no. Quindi per il momento solo 23 sono quelli salvati, 5 sono quelli là morti e sono 28, quindi mancano all'appello ragazzi 22 persone che non si sa se sono vive, se sono morte, non lo sanno e anche non possono mandare nessuno sull'isola affinché non si calmi un poco, quindi stanno monitorando più o meno con gli elicotteri quello che possono fare anche perché non si vede nulla. Quindi però dicevo io se la potevano evitare di andare proprio su un vulcano a fare sto giro di espulsione come dico io. Escursione, chi la farebbe mai? Può stare lì il vulcano. Io quante volte pure a me hanno detto ma andiamo sul vulcano, sul Vesuvio, no, no, ma può stare là il Vesuvio oppure lo Stromboli, pure io volevo andare un sacco di volte a fare una cosa così, ma non ci penso proprio. Anche perché vedi che succede. Ciao Diego. A finale, oggi è stata proprio una bella giornata. Il terremoto. Lo so, avvocato, ma quello lo fanno per fare soldi al finale, quindi è sempre la stessa storia. Quindi, però voglio dire io, no, voi sapete che è un vulcano attivo, no? No, evitate proprio di andare qui. Cioè, non è che un vulcano spento, vabbè, allora quello non fa nulla. Allora possiamo andare, ma se io devo andare a fare una gita turistica così, no? Sul Vesuvio. Ma io ci penso 50 volte, non ci penso proprio. Può stare là il Vesuvio. Sì, sì, grazie, sì, sì, ma non stanno proprio bene, cioè con questi periodi, no, che si sta muovendo terra, cielo e mare, no? Cioè tu mandi persone, 50 persone su questo vulcano, che poi è attivo, non è che dice vabbè, non è attivo, quindi non ci sta pericolo, è solo una cosa di curiosità, sta cosa così ci sta pure. Ma è come se andiamo sul Vesuvio e poi all'improvviso quello si mette a borbottare, diciamo, dai. E anche un po' di incoscienza da parte loro, posso capire pure questi che vogliono guadagnare, però pure chi ci è andato non è che stava tanto bene con la testa. È stato in Islanda, Nuova Zelanda in effetti, New Island. Quindi White Island è un vulcano proprio, un'isola vulcanica proprio, capì? Non è che ci abitano, capisci Diego? È proprio un vulcano che sta, diciamo, per fatti suoi, quindi ci deve andare proprio a fare l'escursione, non è che ci abitano lì. Lì ci vai di proposito, quindi questi qua se la sono proprio cercata. Cioè è un vulcano e sta lì e buonanotte, la gente va a fare le escursioni e tutte queste cose qua, però non è che ci abitano oppure ci stanno abitazioni, no? Vai con giustamente con queste nave crociere, queste diciamo questi che fanno attività turistiche e ti portano lì a fare l'escursione di questo vulcano. Ma non lo so, Diego, ti dico una verità, non lo so. Vorrei fare una cosa leggera oggi. Io mi faccio un po' di pollo arrostito a forno con due patate, ma pasta no, oggi un po' di secondo sicuramente. Quindi il tempo qua sta cambiando pure qua, non si capisce nulla. Sole, poi si è fatto scuro, ma bah, sta facendo il pari e dispari pure qua. Quindi stanotte pioveva. Ciao Lupus. Quindi adesso esce il sole, poi piove, non si capisce niente al finale. Quindi diciamo ragazzi che davvero è un casino. Adesso voglio vedere un attimo, vediamo l'INGV cosa ci dice il fatto del... Già che stiamo in diretta, andiamo da una cosa all'altra. Quindi ragazzi, poco fa alle 10:17, che ora so? 11:30, sì, c'è stata un'altra scossa di terremoto di 3.3, quindi sempre a Firenze, quindi continua ancora a Barberino, sta continuando comunque ragazzi. Barberino di Mugello 2,8, 3,3, quindi sta continuando ragazzi, non si è... la giostra non si è fermata, quindi come ho detto io, vedi? Mo questo qua, Scarperia e San Piero, Firenze.
7 km. Sì, sì, la profondità, quindi diciamo che si è sentita. Sì, sì, Lupus, guarda, sta continuando. Questa qua è di poco fa, 10,17, ha solo 7 km di profondità, 3,3, quindi credo che si sia sentita, perché la profondità è pochissima, 7 km. Quindi diciamo che Firenze oggi, la Toscana, sta proprio sta proprio facendo bene bene bene. Quindi diciamo che la cosa va proprio, fa vedere magnitudo 2, fa vedere con l'altre tutte. E difatti alle 10:49 ce n'è stata un'altra di 1,5, perché io metto sempre quella dal, diciamo, da 2 in poi. Però se vado a vedere quelle là più poco, quindi alle 10:49 c'è sta una di 1,5. Firenze, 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 proprio ci sta proprio una sequenza proprio di Firenze proprio sull'INGV. Vabbè ragazzi, vi auguro buona giornata. Più tardi, l'ho detto, verso le 13 faccio l'aggiornamento per quanto riguarda questo qua, quindi vediamo se continua. Sì, sì, grazie, sì, te lo posso dire perché l'ho visto già io. Sì, ci sono state delle scosse, sì, grazie. In effetti, mo te la dico pure a che ora è successo, perché già l'ho visto stamattina che l'avevo fatto in diretta, diciamo. C'è stata comunque. È un po' così così, è misto, diciamo. Ci sono state 5 scosse prima, diciamo, di quella di 4,5. Quindi in effetti già era iniziato prima l'evento, diciamo, sismico. Poi è avvenuto quello, diciamo, di 4,5 e poi sta continuando ancora. Sì, diciamo dalla mezzanotte in poi ha incominciato a fare queste scosse di terremoto 2,1, 2,3, 1,8, poi diciamo quella di 4,5, quindi diciamo che ha iniziato sia prima che dopo, quindi già però nessuno si aspettava che poi faceva quella da 4,5, che è stata quella diciamo che ha fatto svegliare le persone e tutto diciamo il resto, quindi la gente è scesa in strada, si è messa a paura, diciamo proprio un casino ragazzi, come sempre, come Ricky, un casino proprio, però ancora che sta continuando. Sì, Livia, in Nuova Zelanda c'è stata l'eruzione del vulcano, quindi diciamo che ci sono 5 morti per il momento, 22 sono, 23 sono le persone, diciamo, che sono state messe in salvo, gli altri sono tutti dispersi, quindi non si può fare nulla. Perché siccome ci sta troppo casino sull'isola, quindi magma, fumo, non si riesce ad andarci sopra. Quindi diciamo che l'esercito sta partecipando ma con gli elicotteri, quindi per via terra no, perché non si può, quindi si deve aspettare che si calma un po' la situazione. Quindi diciamo due stanno in condizioni gravissime, hanno detto, di quei 23 che sono stati salvati, 5 sono morti, gli altri 22 non si sa ancora nulla, quindi dicono la situazione è troppo pericolosa per tornare sull'isola. Quindi è importante che anche salviamo la sicurezza dei soccorritori, ha detto il capo della polizia. Pensa un poco come sta messa l'isola adesso, sta proprio male male, quindi sei bravo in matematica. Bravo Diego. Sì, grazie, ma chi ce l'ha fatto fare? No, veramente, questa notizia qua me l'ha data la signora Grazia, quindi me l'ha mandata su WhatsApp, questa del vulcano. Quindi neanche io lo sapevo perché adesso sono arrivato a casa, ero andato a, diciamo, a Conad a fare la spesa, stavo mettendo, poi mi è arrivata la signora Grazia e mi ha mandato questo articolo qua. Quindi ringraziamo la signora Grazia. Ogni tanto, diciamo, lei, Avvocatello, qualcun altro manda sempre, pure Marco, mi mandano qualche link che sta succedendo, come pure Alessandro, tutti quanti un po', diciamo. Quindi poi
faccio il video dopo poi, quindi ringraziamo la signora che ci ha dato questa notizia a volo, quindi diciamo che è così ragazzi. Quindi il terremoto invece stamattina l'avevo visto perché dove giravi ci stava proprio sto casino qua, quindi potevi mettere dove volevi, che stamattina quello là a Firenze ci stava ovunque, quindi diciamo che la terra sta ballando ancora. Eccolo qua, adesso ho messo direttamente io Nuova Zelanda, vulcano in eruzione, sorprende il gruppo di turisti. Quindi adesso già stanno mettendo, no no, voglio dire io, adesso stanno aggiornando tutto internet, quindi già adesso si trova su internet, già se metti qualsiasi pagina, se vai su ultime notizie già esce tutta la pagina. Bravo. Il vulcano White Island si chiama, quindi potete mettere anche su Google, cercate Nuova Zelanda vulcano in eruzione e vi esce tutto ragazzi. Vabbè ragazzi, vi auguro buona giornata, ci sentiamo più tardi per un aggiornamento per quanto riguarda i terremoti. Sì, sì, il terremoto qua a Firenze ho visto mo in GV sta continuando ancora, anche se non è proprio forte forte, però adesso c'è stato uno di 3,3, quindi a 7 km, quindi non è che si sta calmando la situazione. Che è successo a te? Vabbè ragazzi, ci sentiamo più tardi, vediamo di fare un altro aggiornamento. Speriamo che questi qua riescano a prendere stati 22 persone che sono scomparse qua. No, no, qua è maltempo, diciamo che è strano, meglio così. E ci sentiamo dopo, dai ragazzi, ciao a tutti, ciao Avvocatella, ciao, grazie, ciao a tutti. Vabbè, la nebbia da voi è normale, ciao Diego.